E' bastato un giorno di c***o. E' iniziato il vlog di Livigno con un bel incidentino in partenza. Speriamo che le sfortune iniziali ci portino ad avere successo nelle fasi di riding. Esatto. Oddio. Ragazzi se guarderete mai chi ci avete preso perché fan fact a chi ci ha preso stavano andando anche loro a Livigno a girare domani. Quindi se vi guarderete mai questo video vi salutiamo. Ciao. Più veloci del Franciano Rosso. C***o. Benvenuti nella Drip House. Camera 1. Andrea. Specchio. C***o. Salone. Camera 2. Qua c'è la vista. Si vede pure anche l'auto incidentata. Scusa subito l'incidente. Mica pure lui poverino porco zio tutti storti. Pedespi. Yow. Livigno by night. Gangster. Willy man. Siete che ti sei fatto mezza boccia di gym porco zio. Tutto umbriaco. giù c***o. Wow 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 wow. Wow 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 wow. Ma c***o cosa. Oh oh. Aaaaaah. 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 Oh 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 oh. Aaaaaah. Aaaaaah. 2030 probabilmente ci vediamo. E' più difficile del previsto. Buonanotte C'è proprio un bel tempo di merda Ragazzi neanche fatto una discesa Si è già spaccato il perno In chiesa tutto sfilettato Speriamo di trovarne una porco di osa Mi ha toccato a spendere 120 euro di noleggio Una bici da buttare Abbiamo noleggiato questa bestia Let's go Vale c'ha il freno rotto Porco di osa Finalmente dopo un'ora e mezza di ricerca Di perni, di cose Siamo in seggiovia Speriamo Oh my god Finalmente ce l'abbiamo fatta Let's go Si, qualche eclipse Let's go Che bello che è il peschio sulla commi Proprio la sua bici Oh troppo Figa L'interpretazione del sentiero Sì, sì, mi è partita Qua c'è una polverina adesso Enorme Aspettami dopo il ripidone che ti lascio un po' di spazio Che mi fa di un cagare sotto Piccoli face Sì, sì Nuove le features sulla black eye Proviamo questo Fa un po' paura dopo Dove è il curvare Io Perché tanto non penso si vedrà te Perché è talmente cieco Poi figa fai la curva e levati Se no ti c'entra Mi chiami fermi in mezzo Per un po' paura E due Un po' paura Però bello Facciamo qualche passerella a caso Sì, sì, è giusto Dove provare Manny Io Ah, improvvisiamo qualcosa Mi chierano anni che con i clip Non mi scavigliavo tutto È bastato un giorno È bastato un giorno Dicevo, è bastato un giorno di flette Per ritornare nel limbo Degli stinchi macellati Va bene Un po' di cazzeggio sulla blu Adesso proviamo un free ride a caso Se circondiamo dov'è Io Qua c'erano dei canali A un certo punto Non era qua D'altre volte l'abbiamo fatta col bagnato Era mortale Adesso è molto divertente Oh, stavo per perdere Figa qua Eccolo il canale Regalini Come? Io, bella Fondiamo il video qua Vi ho freato l'anno scorso Se volete vedetelo Andate a vedere il video L'anno scorso Per vedere Il free ride Pazzo Da qua Siamo qua Dal Vittoria Park Tra l'altro mi si è dato la fotocamera La radio nel grand'angolo Guardate che roba Guardate che roba Che schifo Siamo qua Al Vittoria Park Che oggi C'è Kenio Che ti fa provare le bici Perché siamo Siamo fortissimi Guardate questa Arrivederà In descrizione In descrizione Scherzetto al pippetto Certo che sei proprio bello Guardate quanto è chitato bene Con la nuova bici sponsor 2024 Non so usare i flex First in break Tra l'altro con il GX Access Guardate che bomba Fai uno shift Extra bello Come ti sembra? Carina Sì sono un po' in giù Ed è un po' da tocchinare Alè Filippo Ma da dove sei passato? Dai stai facendo il contrario Criminale Alla traccia Alè Alè Vale Fai crank Crank spin Ah Mi riesco questi pedali E parto Valles for flip Valles per canyon Per flip Per vittoria barche Io Io tutto corcato Cavallo Easy Bello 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 On the big jump Giacominos Vai Giacomo Lina Lina rifattina Prime Giacomo com'è? Tutto per noi Sembra strabella Eh? Ma sembra strabella E' quella di la pozzina che dice Siamo qua Milano Venezia Acqua Facciamo un po' di panettoni Sfortunatamente sono un po' molli Perché ha diluviato una settimana intera Qua a Bergamo Quindi si riescono a fare solo I primi tre Più o meno Sfortunatamente è un po' molli Sfortunatamente è un po' molli Sfortunatamente è un po' molli E' un po' molli totale girato in pump track con le canyon stitched queste sono le fronte da dirt quella più bella dovrebbe essere la 720 rispetto alle endurelle con queste porco zio se si viaggia a lei a lei a me Ehi, ehi, ehi.